Oggi merenda al birrificio agricolo. Cosa c'è a merenda, Dennis? Tutti i prodotti locali, Cioè? salumi, formaggi, pane, tutti i prodotti che provengono da zone di Bovolone e limitrofe di Bovolone. Aziende agricole? Tutte aziende agricole, esclusivamente aziende agricole. Quindi questa è una scelta, voglio dire. Questa è una scelta sì del birrificio, essendo un birrificio agricolo e avendo anch'io un'azienda agricola. Il mio scopo principale è quello di promuovere proprio queste realtà che producono altre cose rispetto Certo. a quello che produco io. Quindi è un po' una collaborazione, È dar una valore alla collaborazione, esatto, per dare valore a tutto il territorio circostante, ecco. terra. Dennis, mi raccontiamo questi taglieri. Ma Scommetto, quella è la stortina. Hai buon occhio e buon naso. A partire vero, ma Quella è la stortina veronese, che è Eh. un prodotto slow food prodotto da un'azienda agricola di Cerea, a Spareto di Cerea. Poi abbiamo una coppa, ci spostiamo un pochino e andiamo a Gazzo Veronese, è una coppa prodotta da maiali allevati allo stato brado. Poi c'è la porchetta, sempre prodotta qui da Spareto di Cerea. E il formaggio? Il formaggio è prodotto da un'altra azienda agricola dove ha allevamenti di Vacche vacche da da latte. latte, esatto, e dove produce degli ottimi formaggi qui a Isoarizza. Quindi dalla stalla al consumatore. Dalla stalla praticamente. al consumatore, loro trasformano e io propongo ai miei clienti. Il pane mi incuriosisce, mi pare un po' particolare, cos'è? Il pane, questo pane è un pane particolare Eh. perché abbiamo cercato di recuperare dalle trebbie di produzione della birra un ingrediente principe del pane. Quindi l'abbiamo fatto lavorare e abbiamo prodotto questo pane, che è un pane diciamo povero, rustico, dove all'interno, come si vede, ci sono proprio le trebbie, Certo. che sarebbe nient'altro che il malto d'orzo Esausto. esausto a fine produzione. Perché in agricoltura non si butta via niente. Cerchiamo di non buttare via niente, facciamo il nostro meglio. Come accompagniamo tutto questo? Mica una bella birra qua? Ah, Perché Dennis ha coniato questi nomi, ognuno dei quali riflette un luogo caratteristico di Bovolone. Ci serviamo. ma certamente. La Val, per esempio, è quello che oggi è la Valle del Menago, il Parco Valle del Menago. Questa è un'ambrata, e quella invece? Questa qua invece è il Perseo, il monumento ai caduti di Bovolone. Proprio in centro a Bovolone. Cioè praticamente le etichette sono delle mappe turistiche. Esatto, esattamente. E come ho voluto fare una mappa turistica delle mie birre, ho voluto anche rendere omaggio ad altre aziende agricole per la qualità dei prodotti che propongono e Certo. servono sulle tavole. Questo è il frutto del lavoro della terra. Grazie Dennis, grazie. Cominciamo con una buona birra allora, e se avete voglia di gustare i sapori agricoli fate un salto a Bovolone da Dennis, ma dopo lui vi dirà dove sono tutti questi qua che fanno queste robe deliziose. Cin cin, grazie Prost. Dennis.